Eh, allora signora, lei... Fado? Dov'è? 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 C'è un ordine, no? Allora, cosa ci canta? Una canzone. Una canzone? Ma non la senti, se no, come faccio a spiegargliela? Allora, te lo sei vista, no? Porta, no? Eh, perché... Ah, me la spiega? È una sposetta che si deve sposare e si porta la prezzaromba. Un po' di roba, si porta la prezzaromba, se no. Sì. Ma sentiamo che si porta. Eh, sentiamo che sei morto. Sei pronto, lei, però? Prego, signora. Di nome son chiamata Teresina, ho vento un anno e sto morto carina. All'uomo che mi sposa sei a cuore, darò tutti i miei baci con i miei ardori. Tengo una dote da pattoressa, una casa e la rimessa, un bel cavallo, un asinello e una vacca con il sovitello. Prenda galline con il suo ben gallo, scendo piccioni di un pappagallo. Due uoche, tacchini, quattro bei porci, quattro gatti che mangiano i torci. E poi un'altra cosa, a dire proprio me, soltanto a chi ne sposa gliela farò vedere. No, signore, non so come va a finire poi, scusi. No, cioè, ma avevano detto che lei aveva, c'era una frase un po' e che lei... No, ma erano tutte belle, perché io le volevo cantare, dice, dopo se faccio i minuti, io la volevo cantare e canto spesa. Eh, canta spesa, no, ma questa torta nuziale, ecco, perché qui come spieghi che cosa fare lì, questa torta nuziale, lei la... Allora, devo cantarla tutta o che... Un'altra, un'altra, un'altra perché insomma andava qui lì qui, signora mia, prego. Adesso vedrò quel che possedo, di biancheria tutto il mio corretto, mi manca solamente un bello sposo, che sia gentile, buono ed amoroso. Ho 30 mensoli, dei dito valli, una credenza, rabe e tovaglie, 30 camicie, 20 sottate, tavole e magia per fare il pane. Due gommodini, un cantenale ed un bel letto matrimoniale, con materazzi, panciari belli, con tre coperte e pasta fiorelli. In guarda quella cosa che vi ho promessa già, soltanto a chi mi sposa gliela farò stagliare. In guarda quella cosa che vi ho promessa già, soltanto a chi mi sposa gliela farò stagliare.